Or poserai per sempre, stanco mio cor, Perì, l'inganno estremo, Che terno io mi credei, perì, Ben sento in noi di cari inganni, Non che la speme il desiderio è spento, Posa per sempre, assai palpitasti, Non val cosa nessuna i moti tuoi, Né di sospiri è degna la terra, Amaro è noi alla vita, altro mai nulla, È fango, né il mondo, T'acqueta o mai, dispera l'ultima volta, Al gener nostro il fato non donò che il morire, O mai disprezza te, la natura, Il brutto poter che è ascuso, Ha come un danno impera, E l'infinita vanità del tutto.